Quattro in è nato, la prezza del quattro Non hai capito? Io parto adesso in cima e ti faccio un transfer quattro in che non hai capito Starta e appresta il decollo in tre, due, uno Yeah! Che rilassato Figo proprio Può andare più lungo? Ma non so, non si cura Prova? Una volta sono cartellato di brutto E adesso ha paura Come vuoi Tirmi più tricchi meno cazzati Come vuoi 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 Come vuoi